Amore, siamo sempre dei turisti, giriamo sempre la nostra amata Ticiglia, vero? Sì, ma perché è bella in tutti bianco? Oggi siamo nei pressi di Shag, l'altro giorno nei pressi da Ormina, l'altro giorno nei pressi di Ventiglia, l'altro giorno nei pressi di Cefalù A casa mai, vero? A casa, questa è la nostra casa, guarda, guarda, aspetta che ti faccio vedere la nostra casa, guarda Hai visto che bella casa? Ti piace? Sì, spettacolo, amore, guarda che casa, il mare è la nostra casa, gioia Guarda, guarda che spettacolo Hai visto tesoro? Kilometri e chilometri di spiagge, tutte per noi Altro che casa Emozioni e sensazioni infinite, amore Amore, dove siamo? Nel film La casa nella prateria? Ciao, ciao Spettacolo, vero? Quanto verde, quanta natura Buona passeggiata nei prati, amore Ciao, bella Ciao, ciao, ciao Che pace, gioia Dai che si sente come una del mare Amore Sì Hai visto che bella spiaggia che abbiamo trovato esplodando, eh? Sì, esplodando, eh Finalmente posti nuovi, eh? Che noi sconosciamo, ovviamente Quando conoscevamo un po' Sciacca o qualche spiaggetta da queste parti Ma qui non conoscevamo proprio queste zone particolari No, no, infatti Carine, vero? Belle, belle Andiamo a esplorarle, ciao, gioia Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao Ma quale centri urbani? Ma quale casini? Ma quale cose? Questo è il top qua E viva le spiagge isolate, l'inverno Ciao, amore Ciao Ciao, tesoro Pure il gommone abbiamo la guardia Sì Ho visto, amore? Non manca niente Serenità, relax E pure il gommone per farci una bella passeggiata Cosa vuoi di più? Gioia Il top, amore, il top Beautiful Che spettacolo C'è pure un bel clima, vero? Per essere gennaio Questo è bello Bello, bello, bello Amore Ciao Benvenuta a Sciacca Grazie E' molto bella questa località, vero? Molto nominata Per tante cose belle E soprattutto anche per questa bella statua che abbiamo dietro Per i gabbiani che sono fantastici qua E per l'atmosfera particolare Viva la Sicilia, amore, viva queste belle località, ciao Certo, certo, amore, tutto Per i gabbiano E un bel clima Per i gondigazzi Oh, hai divinuti Forse un bel clima Per i gabbiano E anche per i gabbiano E anche per i gabbiano Per i gabbiano è andato di là butta il pane che venga tu butta sono tutti là sopra, non li vedi qua sono, dai che stanno arrivando è andato, come va? ma ovunque vai sempre da mangiare i gabbiani, dai come si deve fare? sfami tutti i gabbiani di tutta la Sicilia ciao amore vai gioia ciao